Il feste di Sanremo che nel 1990 fu vinto da un gruppo molto famoso italiano Incontri dove la gente viaggia da 24 Col topo barba che sta di pio Come è possibile ragazzi Loro che hanno girato l'Europa intera Per 50 anni fino a che un malagurato giorno arrobi facchinetti Sciabozza, nascano figli e sceglie Porti in alto la mano Segui il tuo capitano Muovi a tempo il bacino Sono il capitano Dice frangelo, capitano c'è una mano Non nate Segui il giro Grazie Grazie Grazie